ciao mamme, ciao papà. Sono Federica della Ludoteca Twister. Ma voi sapete fra qualche giorno che festa è? Lo sapete? È la festa degli innamorati! E allora noi della Twister abbiamo pensato di preparare insieme a voi un bellissimo dolce di San Valentino. Siete pronti? Forza, prendiamo il grembiule e mettiamoci al lavoro! Allora, iniziamo con lo sbriciolare i nostri biscotti. Li sbricioliamo grossolanamente. Ok, dopo aver sbriciolato i nostri biscotti, aggiungiamo 2 cucchiai di cacao amaro e un cucchiaio di zucchero. Mescoliamo gli ingredienti in polvere e aggiungiamo un cucchiaio della nostra crema spalmabile. E amalgamiamo il tutto. Lavoriamo il nostro impasto con le mani e iniziamo a formare delle palline. Ok. Una volta formate le nostre palline, le lasciamo in frigo a riposare per almeno un'ora. Mi raccomando, prendete uno stuzzicadenti, lo bagnate con della cioccolata fusa e lo infilzate all'interno della nostra pallina. Passata un'ora recuperiamo le nostre palline dal frigo e le immergiamo nel cioccolato fondente sciolto. Lo copriamo bene. Una volta ricoperta la nostra pallina con il cioccolato, ci cospargiamo degli zuccherini e li mettiamo ad asciugare. Ecco bimbi i nostri cake pops decorati e pronti per San Valentino. Ora aspettiamo solo le vostre creazioni. Prendiamo le nostre palline, le immergiamo nel cioccolato.